Benvenuti ad una nuova puntata di Direttamente Su e benvenuti ad una nuova stagione della nostra trasmissione di approfondimento giornalistico che toccherà come sempre una molteplicità di temi durante tutto quest'anno. Iniziamo con una puntata dedicata al progetto diocesano di formazione al dialogo interreligioso che, come molti di voi sapranno, i nostri telespettatori più affezionati ovviamente sanno già, durerà per tutto questo anno pastorale e interesserà tutti gli ambiti di formazione pastorale della nostra diocesi. La cultura del dialogo come via, come avete visto questo è il titolo che abbiamo scelto di dare alla trasmissione, non a caso, perché questo è uno dei passaggi fondamentali della dichiarazione per la fratellanza umana che lo scorso febbraio Papa Francesco e il grande imam di Al-Azhar hanno firmato ad Abu Dhabi nel corso di un incontro storico. La cultura del dialogo come via, la collaborazione comune come condotta, la conoscenza reciproca come metodo e criterio. Questo è stato quanto hanno dichiarato di adottare in quella storica firma durante la serata di Abu Dhabi. Approfondiremo i contenuti ovviamente del progetto di formazione nel corso della nostra trasmissione, aiutati da una molteplicità di contributi, ma aiutati dai nostri ospiti in studio. Don Gian Emanuele Muratore, benvenuto. Grazie. Delegato diocesano per l'ecumenismo ed il dialogo interreligioso, e la professoressa Franca Landi, gradito ritorno nei nostri studi, già stata ospite di Direttamente Su, docente di teologia ecumenica all'Istituto Superiore di Scienze Religiose della Spezia. Approfondiremo i contenuti del progetto diocesano di formazione in senso cronologico ovviamente, raccontandovi tutto quello che ci sarà nella nostra diocesi durante questo anno pastorale, cominciando da quanto c'è già stato, Don Gian Emanuele, ovvero dal primo atto di questo progetto che si è svolto nella Basilica dei Fieschi di San Salvatore di Cogorno, con una rievocazione dell'incontro fra San Francesco e il sultano avvenuto appunto 800 anni fa. Intanto, Don Gian Emanuele, perché avete scelto di partire proprio dal racconto di quanto avvenuto 800 anni fa? Sì, questo progetto nasce in modo forse un po' casuale dalla possibilità bella che ho avuto nello scorso anno di seguire un master di dialogo interreligioso proposto dall'Istituto San Bernardino di Venezia, al quale così mi sono iscritto potendolo seguire via internet, soprattutto per acquisire io un po' di competenza in più su questi temi, essendo anche appunto delegato diocesano. E cammin facendo, appassionandomi anche un po' a questo tema e accettando di compiere un po' il lavoro finale previsto dal master, così è proprio stato casuale anche questo fatto, mi sono sentito di proporre alla diocesi un percorso di formazione proprio cogliendo l'opportunità degli 800 anni di questo incontro che nella mia memoria, come credo in quella di tanti, era un fatto noto ma molto poco conosciuto e sviluppato, e che invece sento come un gesto antico ma profetico che ci riporta molto allo spirito del tempo, grazie anche all'azione di Papa Francesco, dei papi che l'hanno preceduto. Il dialogo credo che sia un'urgenza, quindi questa frase che è diventata anche il titolo, la cultura del dialogo come via, mi è sembrata subito quella giusta, ecco. Intanto appunto perché mette al centro il dialogo, ma poi perché insiste innanzitutto sul tema della cultura, cioè della conoscenza, dell'approfondimento, anche un po' della fatica da fare per questo. Parlare di dialogo non può ridursi semplicemente a delle buone maniere o ad uno spirito di bontà. Impegna, credo, in un cammino, ecco l'altra parola, via. Credo che il dialogo sia una strada da compiere, ecco, forse noi siamo all'inizio, però anche fidandoci un po' di Francesco d'Assisi e di Papa Francesco è una via, credo, da compiere. Professoressa Landi, diceva Don Gian Emanuele, è un'urgenza quella del dialogo, dal suo osservatorio, da docente, l'avverte questa urgenza? Sicuramente, anche nell'ambito formativo è un tema da affrontare urgentemente e anche in maniera trasversale. All'interno delle nostre istituzioni formative è necessario che il messaggio del dialogo passi in tutte le discipline
non soltanto nelle discipline specifiche che riguardano questo tema. E mi piace proprio l'impostazione che è stata data al percorso, proprio nel fatto che si propone come un percorso. Se volete posso leggere una piccola citazione da un midrash ebraico. Un rabbino era solito domandare al suo discepolo: quando è che termina la notte e inizia il giorno? Ma il discepolo, dopo vari tentativi di risposta, scoraggiato, si rimise al suo maestro per la risposta. Il rabbino gli disse infine: quando tu vedi sul volto di un altro il volto di un fratello, è allora che termina la notte e inizia il giorno. Ecco, io credo che questo ci suggerisca come sia importante incontrare i volti. E i volti si incontrano per strada, si incontrano sulla via, come ci ricorda anche Papa Francesco, dicendo appunto che il dialogo, la ricerca dell'unità, eccetera, si fa camminando, guardando negli occhi il volto dell'altro. Già tutta la cultura dell'etica del volto ci aveva indirizzato in questo senso, però queste cose è necessario che vengano conosciute nelle nostre scuole, che vengano diffuse. Certo. Credo a questo punto sia assolutamente, forse tardi, ma sicuramente molto urgente iniziare, o comunque per chi già ha cominciato a continuare questo lavoro. La sua citazione comunque già sgombra il campo da un eventuale equivoco. Non è una cosa per specialisti, don Gian Emanuele? No, il fatto stesso che me ne occupo io lo dimostra. Il contrario, no, dai, insomma. No, davvero, cioè davvero. Resta il fatto che comunque appunto non si tratta di un master o di un corso per addetti ai lavori, in sostanza, ma di un progetto aperto a chiunque voglia sapere di più di chi si incontra per la strada, o visto e considerato che, come diceva lei professoressa, la scuola poi è un po' il nostro primo banco di formazione, chi hanno come vicini di banco i nostri figli sostanzialmente, corretto? In questo senso sì, mi sono sentito anche proprio di voler coinvolgere il più possibile la diocesi un po' in tutti i suoi versanti, appunto perché non sia ritenuto qualcosa di specialistico, ma che interessa a ciascuno di noi. E devo dire che sono stato contento anche di vedere come diverse persone in realtà, insomma, a partire anche dal nostro vescovo, dalla nostra diocesi, appunto si sono coinvolte in questo cammino. Ecco, ed entriamo subito appunto nel cuore del progetto, perché diceva la professoressa Landi incontrare i volti, e sicuramente uno che non era uno specialista era San Francesco, ecco, in sostanza, che ad Amietta appunto 800 anni fa incontrò il sultano in uno spirito di amicizia. Due uomini di Dio, diceva don Gian Emanuele recentemente in un'intervista, si incontrarono allora, e questo incontro è stato rievocato proprio alcuni giorni fa alla Basilica dei Fieschi di San Salvatore di Cogorno, grazie alla compagnia Nubilo et Sereno, che ha portato in scena uno spettacolo scritto e diretto da Marco Papeschi, che è stato introdotto nella versione appunto presentata alla Basilica dei Fieschi dal direttore della Caritas diocesana, Monsignor Enrico Bacigalupo. Lo abbiamo intervistato. L'esperienza di Francesco nell'incontro con il sultano è per lui un momento importante, perché volendo andare a convertire il sultano e ad essere disponibile a morire martire, in effetti viene accolto con grande gentilezza dal sultano, non si converte e però non morirà neanche martire. Questa cosa in qualche maniera interroga Francesco e inizia un cammino interiore diverso, coglie come il primo annuncio dell'Evangelo è la propria vicinanza, la propria umanità, la propria fraternità. Capisce che la piena umanità è la possibilità di annunciare poi il Vangelo. Il Vangelo come proposta è legato al suo fondamento in un'umanità autentica. E proprio in questo cammino di ardore, di profondità, di fuoco interiore, Francesco fa un cammino che continuerà e giungerà
nella pienezza della verna, al mistero delle stimmate, dove l'amore diventa fuoco per lui e segna il suo corpo. Questo vale anche per noi, no? Il cammino ardente del cuore, affidandosi al Signore, ci insegna quanto sia importante la vicinanza fraterna con ogni uomo. Francesco impara l'ospitalità. Noi oggi abbiamo necessità di rimparare l'ospitalità. Si va per dare e invece riceviamo, si va per convertire e invece in qualche maniera ospitiamo. Siamo ospitati per essere capaci di riscoprire quella fratellanza universale che accomuna ogni uomo, perché figli amati dal medesimo Padre. Dunque, professoressa Landi, sentivamo in questa intervista, dal punto di vista proprio concreto, pratico, la cultura del dialogo nasce dal desiderio semplice di incontrarsi, è corretto? Sicuramente. Il desiderio deve comunque essere suscitato e poi deve essere coltivato, perché non può essere lasciato a se stesso. E come si coltiva? Si coltiva proprio informando, facendo conoscere. Cioè, del resto, in tutte le discipline l'amore per l'arte, l'amore per la letteratura, eccetera, vengono coltivate appunto dando degli strumenti di conoscenza, e anche il cammino sul dialogo può essere arricchito ancora di più rispetto a quello che è il sentire umano, arricchito da percorsi di formazione, percorsi di conoscenza a tutti i livelli, a partire dai primi livelli scolastici per arrivare a tutte le agenzie formative che si trovano sui territori, sia in ambito ecclesiale come in ambito appunto scolastico o in ambito anche culturale. L'elemento culturale di informazione e di conoscenza è molto importante, anche riguardo a questo evento che stiamo celebrando, questo ricordo, questo fare memoria di un incontro. C'è necessità di dare delle informazioni corrette, perché purtroppo nella storia è stato poi interpretato aggiungendo cose che molto spesso, alcune volte lo hanno anche un po' snaturato, diciamo, rispetto. Noi abbiamo una fonte importante che è la regola non bollata, e da lì di Francesco, e da lì dobbiamo partire e considerare tutto il resto delle informazioni in relazione a quello che è scritto lì, perché quelle sono le sole parole di Francesco. Tutto il resto lo abbiamo aggiunto, no? Nel corso della storia. Quindi questa è anche una notazione importante, l'occasione è anche quella per ricostruire dal punto di vista storico la corretta successione degli eventi. Allora, tra l'altro una cosa che ho scoperto è che trascorsero parecchio tempo insieme Francesco e il sultano, dunque la conoscenza fu davvero approfondita. Certamente, tanto più che ci fu anche la proposta a Francesco di accettare dei doni, perché il sultano riconosce in Francesco un uomo di Dio. Francesco vestiva naturalmente con il saio, come conosciamo insomma dall'iconografia del tempo, e quello era un elemento che aveva fatto scattare nel sultano l'idea dell'uomo di Dio, perché l'uomo vestito in quella maniera era il suf, poi il sufi, no? Quindi erano appunto due uomini di Dio che si sono riconosciuti, perché la cosa importante è riconoscersi per prima cosa, guardandosi negli occhi ovviamente, e ritorna il discorso dell'etica del volto. E poi appunto hanno trascorso un po' di tempo insieme. A Francesco sono stati proposti dei doni che naturalmente ha rifiutato, non per scortesia, ma semplicemente perché appunto Francesco faceva riferimento al suo voto di povertà, no? Ecco, ma questo dà la dimensione del clima di amicizia che si è instaurato in quell'incontro. Quindi Francesco sicuramente va per portare il messaggio del Vangelo, ma non pretende di convertire nessuno,
come purtroppo invece nella storia è stata letta una parte di questa vicenda. Per ricostruirla e appunto ritornare alle fonti storiche, come diceva la professoressa Landi, in diocesi ci sarà una grande opportunità, che è quella di poter visitare la mostra intitolata Francesco e il Sultano, l'incontro sull'altra riva, che è stata presentata nel mese di agosto al meeting per l'amicizia fra i popoli di Rimini. Don Gianni Emanuele, intanto le date di questo appuntamento. Sì. Allora, sarà la mostra a Chiavari dal 23 al 27 di ottobre presso il foyer dell'Auditorium San Francesco, quindi un luogo laico. Abbiamo scelto proprio di renderla il più accessibile possibile, e la cosa bella è che avviene proprio nei giorni in cui ci sarà la serata del dialogo cristiano-islamico proprio lì all'Auditorium, quindi ci sembrava proprio bello permettere a questa serata di dialogo, quindi di esperienza oggi di incontro, no? Tra un imam, l'imam di Firenze Izzedin El-Zir, e un francescano, fra Lorenzo Raniero di Verona. Ecco, in questo contesto permettere attraverso la mostra di conoscere anche storicamente quell'evento. Poi la mostra verrà portata a Rapallo dal 29 al 31 di ottobre presso il liceo Davigo Nicoloso, succursale delle Clarisse, e anche lì, grazie anche al coinvolgimento di ragazzi del liceo, sarà possibile visitarla. Colgo l'occasione anche di questa serata per far sapere che mercoledì sera e mercoledì pomeriggio avremo con noi uno dei curatori della mostra che viene da Genova e che è disponibile ad istruire un po' giovani e adulti che potranno poi nelle loro comunità, nelle loro associazioni, nei loro movimenti o anche appunto a scuola con gli studenti essere un po' guida, accompagnare la comprensione della mostra. Quindi se qualcuno fosse interessato, sta girando già un po' questo messaggio, magari si rivolga qui a Telepace o direttamente a me, perché mercoledì c'è questa occasione bella. Un'occasione di formazione con uno dei curatori della mostra. Un altro dei curatori è Andrea Veduto, giornalista, collaboratore di Avvenire, grande esperto tra l'altro di Medio Oriente, di Siria in particolare, tornato da non so quante ore dalla Siria, comunque da pochissimo, dove è stato tra l'altro con il cardinale Angelo Bagnasco. Lo abbiamo intervistato per chiedergli appunto quali sono i contenuti di questa mostra. Con questa mostra abbiamo voluto raccontare un fatto accaduto 800 anni fa da Mietta, un fatto semplice eppure straordinario. Nel settembre del 1219 due grandi uomini si incontrano. Uno si chiama Francesco e viene da Assisi, e l'altro è il nipote del Saladino, il sultano Al-Malik Al-Kamil. Siamo durante la Quinta Crociata, l'unica guidata da un cardinale, il cardinal Pelagio, che sconsiglia in tutti i modi a Francesco di andare a incontrare il sultano, ma il poverello di Assisi non demorde e sceglie di andare a incontrare quel sultano di cui probabilmente sentì parlare per la sua magnanimità e anche per la sua religiosità. Effettivamente sia Francesco naturalmente che Al-Malik Al-Kamil erano due uomini profondamente innamorati di Dio, e anche se non sappiamo purtroppo come rispondere alla domanda che cosa si dissero, che cosa accadde, possiamo presumere che effettivamente si parlarono, e parlarono tanto, qualcuno sostiene per 20 giorni, di Dio. La mostra per cui ci racconta, prova a fare questo percorso, un percorso naturalmente storico, analizzando il contesto, quindi le crociate, l'Islam ai tempi del Medioevo, e poi le fonti, le poche fonti storiche che ci testimoniano di questo incontro, che comunque accade, su cui c'è una certezza assoluta, e anche le tante fonti agiografiche che la storia ci ha tramandato. Fonti geografiche che però appunto da cui non possiamo desumere che cosa si dissero. Ma la cosa importante è quella che dicevo prima: due uomini durante la Quinta Crociata, uno cristiano e l'altro musulmano, si incontrano, e anche se il vescovo di Acri, l'allora vescovo di Acri, Giacomo da Vitry, descrive questo incontro come un incontro che non diede molto frutto, forse per i criteri che utilizzavano all'epoca, quindi il sultano probabilmente non si convertì, non ci fu la pace tra cristiani e musulmani dopo
dopo questo incontro, eccetera, eccetera, eccetera. Effettivamente però possiamo dire che dei frutti ci sono stati, e questa è la seconda e ultima parte della mostra con cui cerchiamo di testimoniare proprio questi frutti lasciati dall'incontro tra queste due personalità straordinarie. Il primo è la regola non bollata, che Francesco scrive di ritorno dalla Terra Santa nel 1221, in cui dice, dà delle indicazioni ai frati di come predicare presso i Saraceni. E il primo aspetto fondamentale, dice: predicate innanzitutto attraverso la vostra testimonianza di vita. Io credo che questa indicazione che Francesco dà ai suoi frati sia attuale ancora oggi. Sicuramente è profondamente incarnata dai frati francescani, che in Terra Santa rimasero da allora, in realtà da 2 anni prima, dal 1217 fino ad oggi. Infatti l'ultima parte che chiude la mostra è dedicata proprio a questa presenza buona e misericordiosa, ai progetti di quella che poi verrà chiamata nel 1342 Custodia di Terra Santa. Frati che ancora oggi in Terra Santa incontrano tutti e creano progetti per aiutare le popolazioni cristiane e musulmane che in quei territori ancora vi abitano. Quindi abbiamo parlato delle scuole di Betlemme in Egitto, scuole che non sono terreno di dialogo, ma sono terreno di incontro, dove davvero cristiani e musulmani si incontrano. Abbiamo parlato di Aleppo, del progetto Un Nome Un Futuro, che accoglie 2000 bambini nati da donne violentate dall'ISIS, il primo progetto nella Siria in guerra che ha messo assieme realmente un vescovo e un muftì musulmano. Il Museo di Terra Santa, che ha il compito di rileggere le ferite che la storia della Terra Santa ci ha lasciato in questi anni e guardare con più serenità al futuro. Tutti i progetti che sono anche in realtà storie di amicizie reali, concrete e non artificiose, amicizie che si sono sviluppate a partire da questo incontro che segna un cambio di metodo. Quale cambio di metodo? Il metodo che dà fondamentalmente Francesco, che esclude la logica dell'homo homini lupus, ripresa poi da Hobbes in tempi più recenti, e la sostituisce con la logica dell'homo homini frater, cioè dell'uomo che è fratello all'altro uomo. Ecco, la mostra racconta semplicemente di questo, di due uomini che ad Damietta si scoprono avere lo stesso cuore desideroso di pace, di giustizia e di bellezza, e che per questo possono percorrere un piccolo tratto comune nella loro vita. Ecco, insomma, la sintesi di Andrea Veduto non può che provocare andare un po' a curiosare, insomma, a vedere questa mostra. Professoressa Landi, però le volevo chiedere cosa provoca dunque e suscita oggi quell'incontro avvenuto 800 anni fa? Già un po' Andrea Veduto ha risposto a questa domanda raccontando i frutti di quella presenza ancora oggi così preziosi, anche proprio sotto il profilo della carità abbiamo sentito. Per noi oggi cosa provoca quell'incontro avvenuto 8 secoli fa? Ecco, vorrei proseguire proprio con un'altra citazione in seguito a quanto ho sentito da poco, no? Una citazione che prendo dal custode, dall'attuale custode di Terra Santa, Francesco Patton, che dice appunto: credo che il modo più significativo di celebrare questo evento storico sarà di continuare a coltivare tutte quelle iniziative di dialogo, di incontro e di amicizia che già stiamo coltivando e che vanno nella direzione opposta alla cultura dello scontro di civiltà. Ecco, allora cosa ci suggerisce tutto questo? Ci suggerisce una possibilità di conversione, di cambiamento di prospettiva. Le vicende a cui assistiamo ogni giorno, gli incontri a cui siamo chiamati ogni giorno, vanno nel senso di uno scontro di civiltà? Questo ci dimostra che non è così, e quindi ci dimostra e ci stimola a comprendere che ci può essere un'altra strada, cioè che le vicende di guerre, di lotte, di violenze possono essere riscritte in maniera diversa, nel senso che con tutta la condanna necessaria, ecco, però possono essere superate costruendo una nuova cultura. E questa costruzione è una costruzione lenta, una costruzione quotidiana che va a incidere sulla vita di ciascuno di noi. Non possiamo pensare che tutto possa essere
in qualche maniera cambiato dall'alto dai potenti della terra, che hanno le loro responsabilità, ci mancherebbe altro, ecco, però siamo chiamati ciascuno ad una conversione quotidiana in questo senso. Io credo che l'incontro di Francesco ci dimostra che è possibile, cioè che anche una cosa così ritenuta veramente assurda per il tempo, no? Due nemici acerrimi, Francesco comunque rappresentava una storia da parte del mondo cristiano, non di 2 o 3 giorni, era una storia che veniva da lontano, eravamo alla 5ª crociata, questo significa che ce n'erano state ben altre prima, no? Quindi una cultura di opposizione forte, sempre con le ragioni dell'uno e dell'altro, non voglio entrare nel merito. Il sultano pure, no? Anche il sultano rappresentava una cultura di opposizione. Ecco, il fatto eclatante è che queste 2 culture in 2 persone trovano la ricomposizione. I problemi rimangono sempre i soliti, perché poi andremo avanti, ci sarà una 6ª crociata, però ci sarà anche poi un accordo con Federico II, no? In seguito tra il sultano eccetera. Quindi questo ci dimostra che quello che noi riteniamo impossibile vale la pena di tentare comunque. Approfondiamo ulteriormente questo argomento ascoltando un'intervista a padre Mauro Armanino, che vive in un paese a stragrande maggioranza musulmana, una presenza dunque cattolica in Niger. Lui è nella capitale, Niamey, una città sterminata, davvero molto grande, e che vive anche tutte le contraddizioni del caso che è necessario attraversare proprio lungo questa strada. Ascoltiamo. Io penso che in questo caso dovremmo contestualizzare un attimo nel Niger specifico, se vogliamo anche nel Sahel, ma in particolare nel Niger, dove il paese di oltre 1 milione di chilometri quadrati, 22 milioni di abitanti, circa 50.000 cristiani, cattolici e protestanti, che sono forse la maggioranza, però sparsi in molte chiese. Quindi il fatto di essere lì non può che inserirsi in una realtà di dialogo. Siamo accolti in questo paese, anche se c'è anche qualche piccolo migliaio messi assieme di cristiani nigerini, questo anche assicura, ma la maggior parte delle nostre comunità sono costituite da stranieri che vengono dal Burkina Faso, dal Benin, dal Togo, dalla Costa d'Avorio, dalla Nigeria, quindi dove il cristianesimo è arrivato un po' prima. Per noi il dialogo va inserito nel cammino di questa Chiesa, che fin dall'inizio si è evoluta come una Chiesa della Nat, in francese, cioè della stuoia, una Chiesa che si siede col popolo e che quindi non può che dialogare con questo popolo di cui vuole essere in qualche modo serva e segno di una presenza evangelica al servizio di tutti. E però senza dimenticare che nel 2015 le chiese di Niamey sono state bruciate in seguito a questo avvenimento in Francia, il Charlie Hebdo, questa rivista che ha fatto delle vignette offensive alla fede musulmana, e quindi c'è stato in qualche modo un attacco alle chiese. Questo ha costituito un momento di svolta, perché se prima in qualche modo c'era questo tipo di dialogo della vita, poi le cose sono complicate, alcune parrocchie hanno rialzato i muri di cinta, messo anche i fili spinati per timore, perché molte delle persone che hanno attaccato erano delle persone servite dalla Chiesa locale. Comunque il dialogo continua a vari livelli. C'è una commissione di dialogo islamo-cristiano, quindi se vogliamo tra specialisti, c'è il dialogo quotidiano che si fa nel mercato, si fa
nei luoghi di lavoro, spesso problematico, perché basta avere un nome cristiano, portare una croce e subito si è in qualche modo marginalizzati. E poi c'è il dialogo anche a servizio dei diritti umani. Per quanto mi riguarda, per esempio, è a quel livello lì, con la società civile, i diritti dei migranti, i diritti umani, un discorso sulla democrazia, sulla libertà di stampa. In quel senso lì si può dialogare, perché ciò che ci unisce è esattamente questo servizio alla persona umana. Come il dialogo fra cristiani e musulmani può favorire quello che il Papa auspica e che anche il grande imam di Al-Azhar ha auspicato con la firma della Dichiarazione Universale per la Fratellanza? Lo dicevo anche prima, non è possibile non dialogare. E però il dialogo implica alcune condizioni che sappiamo. Per parafrasare un detto bello di Ampateba, ci sono in tutti noi 3 verità, la mia, la tua e la verità che tutti dovremmo cercare. Quindi è un atteggiamento di umiltà che si implica. Il secondo è un atteggiamento di ascolto. Aprirsi significa abbassare i muri di cinta che abbiamo e tentare di lasciarsi incontrare dall'altro e insieme convertirsi, ognuno a suo modo, a Dio. In quel senso lì mi pare un cammino che non può non aiutarci. Quindi lasciar perdere un po' questo atteggiamento di colonizzazione anche religiosa, senza dimenticare, e vorrei chiudere su questo, che molto da noi qui si parla di islamofobia, però molto poco io sento parlare di cristianofobia, perché da noi è evidente, in tutto il Maghreb, nel Sahel ci sono persecuzioni. Ecco, professoressa Landi, padre Mauro ci ha tenuto a terminare così, mi ha detto proprio l'intervista, perché voleva che approfondissimo questo tema, che effettivamente può essere interessante, ora senza uscire da quello che è la presentazione del progetto, però un inciso ci sta, professoressa. Dunque, quale dialogo stiamo cercando? Quale dialogo è possibile nel contesto appunto che padre Mauro sottolineava? Ecco, il dialogo è qualcosa che parte da una piattaforma comune, come si diceva, che è la nostra umanità, e il fatto che siamo persone che portano con loro la dignità delle creature di Dio, creature appunto create ad immagine e somiglianza di Dio, e quindi degne di rispetto e portatrici di una libertà di coscienza che è assolutamente intoccabile. Quindi credo che se noi partiamo da questo dato comune, dal fatto di essere, dal riconoscere la dignità della persona umana, credenti o non credenti, possiamo appunto confrontarci in un clima, come si diceva, di ascolto reciproco, ma che sia un ascolto autentico, cioè un fare spazio alla parola dell'altro, non per aderire a quella parola, ciascuno manterrà la propria identità. Questa è una regola fondamentale del dialogo, a nessuno piacciono i pasticci, qualcuno, il nostro caro amico Brunetto fa differenza tra quello che è un minestrone e quello che è un'insalata, no? Nel minestrone le verdure diventano una poltiglia, nell'insalata ogni verdura mantiene il suo sapore, il suo colore, l'interesse, no? Quindi ciascuno mantenendo la propria identità, però mettendo insieme ciò che ci può accomunare. E naturalmente per chi crede riconoscendosi figli di un unico padre,
come in una famiglia, ecco, in cui le diversità possono essere anche tante tra i fratelli, ma questo non significa che ci debba essere una guerra continua. No, questo per dire che non è una cosa per specialisti, no? Minestrone, Ecco, insalata. Per essere chiari, no, assolutamente, bisogna andare sul concreto. Don Gian Emanuele, su questo. Ma semplicemente volevo dire che proprio questa realtà di cui padre Armanino è testimone, impresa diretta, realtà spesso anche drammatica, dolorosa, credo che debba stimolare al dialogo, non deve scoraggiare o peggio far sentire il dialogo come qualcosa di inutile o di negativo. Credo che invece debba stimolare le coscienze appunto di tutti gli uomini di buona volontà, credenti o meno, a investire tutte le energie migliori di testa, di cuore, di umanità per crescere appunto nel dialogo. Mi viene in mente, Don Gian Emanuele, anche la testimonianza dei martiri algerini che sono stati beatificati di recente. Appunto la Chiesa in Algeria è stata testimone di questo dialogo, la Chiesa della Stuoia, diceva padre Mauro Armanino, un'immagine laddove con l'inizio delle persecuzioni che hanno riguardato persone di tutte le religioni, non perché poi lì le ragioni erano di natura politica sostanzialmente, la testimonianza e l'apertura al dialogo si è intensificata, non si è anzi, laddove il pericolo si faceva maggiore, però i religiosi e le religiose ci hanno tenuto a restare in Algeria. Sì, la voce che mi pare venga fuori da quella Chiesa d'Algeria, in particolare da quegli anni difficili che hanno vissuto, i 19 martiri appunto lo testimoniano, è la voce di come pur dentro una grande violenza, una ingiustizia cieca che appunto ha colpito di qua e di là tante persone, no? Ecco, da dentro questa esperienza viene fuori, anzi si amplifica un messaggio di grande speranza. Basta leggere ormai un testo noto, forse per me almeno lo è uno dei più bei testi cristiani di questi ultimi decenni, ecco, il testamento di Christian, il priore di quella comunità di Tibrin, non nascondendo tutto e vivendo poi in prima persona sulla sua pelle l'aspetto della persecuzione, eppure lascia in eredità a tutti noi, cristiani e non, parole di grandissima speranza. Per continuare a costruire la speranza, dunque, formarsi, un appuntamento sarà quello di sabato 9 novembre con il convegno che sarà ospitato a Chiavari la mattina al Salone di Casa Marchesani dalle 9 alle 13, un momento di formazione, al pomeriggio una tavola rotonda aperta alla città con inizio alle ore 17 e il pranzo, lo Shabbat di tutti, con Miriam Camerini, ebraista, attrice e cantante. Adesso in questa fetta di trasmissione approfondiamo proprio i contenuti di questa giornata e lo facciamo inizialmente con nostro ospite telefonico Don Giuliano Savina, direttore dell'Ufficio Nazionale per l'Ecumenismo e il Dialogo della Conferenza Episcopale Italiana. Benvenuto in trasmissione. Ciao a tutti. Dunque, Don Giuliano sarà uno dei protagonisti del convegno del 9 novembre, convegno di formazione che sarà aperto a tutta la diocesi, è stato indicato anche appunto come formazione della diocesi di Chiavari e che avrà tra i vari ospiti il teologo Brunetto Salvarani, il responsabile del centro domenicano per il dialogo interreligioso e culturale di Istanbul, padre Claudio Monge, e poi appunto Don Giuliano Savina. A lei, Don Giuliano, volevamo chiedere sostanzialmente che cosa si sta muovendo nella Chiesa italiana alla luce dei passi che sono stati compiuti in questi ultimi mesi della firma di Papa Francesco, che tra l'altro ha chiesto a tutti i cattolici, anche italiani ovviamente, di approfondire i contenuti della Dichiarazione per la Fratellanza Umana, di leggere questo documento, insomma masticarlo, farlo proprio. Quali passi si stanno muovendo nella nostra Chiesa? È una domanda grossa quella che mi pone e nello stesso tempo sono anche molto contento che mi ponga questa domanda, perché effettivamente presso il nostro ufficio arrivano le notizie di una vivacità e di una creatività sul territorio italiano veramente straordinario. Ogni diocesi si sta mobilitando perché questo documento di Abu Dhabi
possa essere letto, conosciuto, ma soprattutto a partire da questo documento possano esserci dei segni concreti nella storia del territorio. Quindi questo vuol dire che questo documento chiede alle diocesi, quindi alle chiese, nei vari territori, comprese le parrocchie, associazioni, movimenti, gruppi, di poter interagire con le realtà musulmane presenti nel territorio. E quindi questo documento è come se chiedesse sia alla Chiesa Cattolica che alle realtà musulmane di aprire le porte, di incontrarsi, di conoscersi, di dialogare, ma soprattutto quello di ascoltarsi. E questo è un processo che richiede tempo, ma soprattutto richiede il coraggio dell'incontro e di un incontro dove c'è l'ascolto. Gli accademici parlano di dialogo dialogico, cioè permettere all'altro di non aver paura di dirsi, di dire il proprio pensiero, di dire la propria fede e di dire anche quali potrebbero essere le prospettive e i progetti che si potrebbero realizzare in quel determinato territorio. Ecco, la sua testimonianza, Don Giuliano, mi fa venire in mente questo, che allora evidentemente quello di Papa Francesco, la firma di questo documento non è stato un salto in avanti, ma il terreno nella Chiesa era già in qualche modo pronto, perché quello che lei ci sta testimoniando è che se c'è questa capillarità sul territorio di iniziative vuol dire che dal punto di vista, diciamo così, del popolo di Dio, ecco, fossimo appunto pronti, insomma, che il terreno fosse maturo per la semina. È corretto quello che dico o è troppo? Ma questo documento chiede sia alle comunità della Chiesa Cattolica sia alle comunità musulmane di poter entrare nei territori e permettere alla gente di poter conoscere quei passi coraggiosi e profetici che da tempo, sia nella Chiesa Cattolica, pensiamo alla svolta del Concilio Vaticano II, ma anche all'interno delle comunità musulmane, che approdando in territorio italiano si interrogano e si lasciano interrogare. Grazie Don Giuliano allora per questa testimonianza, però prima di salutarci, non metta giù, la professoressa Franca Landi interviene su questo? No, volevo dire a Don Giuliano, ciao sì. Don Giuliano, prima cosa. Ciao, no, volevo sentirti. Certo, anche per me, spero appunto ci vedremo molto presto. No, volevo dirti, è stato molto bello mi pare a Venezia, il fatto che il patriarca insieme all'imam della città hanno donato alla città il documento, cioè hanno trasmesso alla città il documento, quindi voglio dire, credo sia un gesto, no, che ci fa capire come quel contenuto non riguarda soltanto, diciamo, tra virgolette, gli uomini di chiesa, lasciando fuori la società civile o comunque la comunità. Credo che sia veramente molto bello e un esempio da prendere anche per altre realtà cittadine, l'idea di comunità allargata. Sono molto contento di questo approfondimento che tu fai. Pensa che 3 giorni prima a Catania accadeva la stessa cosa. Ecco, sì, infatti. Proprio per dirti nord, sud, cioè proprio si stanno mobilitando da questo punto di vista, ma io mi auguro che su questo documento si parli poco, ma da questo documento nascano dei segni concreti. Il documento è molto concreto. I punti che questo documento affronta chiede passi concreti. E io spero che questa cosa venga recepita e raccolta, cioè è un incoraggiamento a compiere dei passi concreti. Mi permetto di dire questo, che il 29 giugno scorso, presso la Grande Moschea di Roma, è accaduto qualcosa di straordinario, a tal punto che lì lo spirito è veramente passato, perché la segreteria generale della CEI ha chiesto
alle rappresentanze ufficiali del mondo musulmano presente in Italia di poter vivere un'esperienza a livello nazionale e di poter aprire le porte anche a tutte quelle comunità musulmane che in questo momento non hanno voce. Quindi se pensiamo alle voci più rappresentative, si può pensare all'UCOI, alla CICI, alla CI, alla Corei, però lì a Roma c'erano anche la presenza della comunità dello Sri Lanka, del Bangladesh, del Senegal, della Turchia, ed è stato molto bello perché quando abbiamo chiesto al mondo musulmano di poter vivere un momento a livello nazionale, hanno risposto, e rispondendo loro sono rimasti stupiti perché era la prima volta che tutti quanti insieme si trovavano al Centro Culturale Islamico d'Italia e abbiamo condiviso anche il pranzo. E questa cosa è stata una cosa veramente importante perché certo. Io so già delle ricadute nelle comunità islamiche musulmane locali, certo. E ha portato un vento di speranza e di coraggio. Grazie Don Giuliano, allora la rincontreremo quando verrà da noi in diocesi sabato 9 novembre per parlare ancora di tutto questo e di questi passi concreti. Buon lavoro! Arrivederci a tutti, un abbraccio. Ciao, un abbraccio, ciao, ciao. Ecco, dicevamo Franca Landi, abbiamo citato proprio brevemente, ovviamente ora ci vorrebbe un trattato ovviamente per dire quali passi sono stati compiuti dal Concilio fino ad oggi, però possiamo accennare qualcosa, nel senso in questi anni i passi compiuti sono stati magari piccoli o nascosti, ma sono stati tanti fino ad arrivare ad oggi, è corretto? Sì. Direi che appunto avremmo bisogno di molto tempo per citare documenti ed eventi dal Vaticano II in poi, però io dico sicuramente è doveroso citare la fonte, la sorgente che è stato la dichiarazione Nostra Aetate, in cui appunto si apre la strada al dialogo interreligioso. In maniera particolare nel paragrafo 4 con il riferimento al dialogo ebraico-cristiano, ma anche poi al dialogo con l'Islam e anche alle altre religioni. La cosa interessante è che questo avviene nella presa di coscienza che una grande tragedia ha sconvolto l'umanità, 2 guerre mondiali sicuramente, ma soprattutto la tragedia della Shoah. E Nostra Aetate è proprio il risultato di una riflessione profonda su questi avvenimenti che fa comprendere quanto sia necessario dotare l'umanità di strumenti di superamento, ecco, di una cultura che ha permesso queste immani tragedie. Ecco, da Nostra Aetate in poi la strada è stata aperta ed è stata ricchissima di momenti. Naturalmente un terreno preparato dalla Pacem in Terris di Giovanni XXIII, ma poi comunque su quel solco tutti gli altri pontefici hanno confermato la strada intrapresa. Molto bello il riferimento per esempio al documento Ecclesiam Suam di Paolo VI, in cui si dice che la Chiesa si fa colloquio. Molto bello, perché la parola dialogo alle volte può far pensare a qualcosa di freddo, a qualcosa di staccato, invece il colloquio, diciamo, il clima colloquiale ci introduce immediatamente anche in un clima di amicizia. Certo. E non possiamo pensare a costruire un dialogo se non nell'ambito dell'amicizia reciproca. Infatti nel dialogo, nella storia del dialogo, il ruolo per esempio delle amicizie ebraico-cristiane è stato assolutamente fondamentale per la costruzione dei vari momenti. E dicevo, tutti i pontefici hanno dato segni evidenti, dallo certo. spirito di Assisi
che inizia nell'86 con Giovanni Paolo II, ma comunque confermato da Benedetto XVI, le visite in sinagoga, gli incontri, perché non possiamo dimenticare che abbiamo anche tutto il campo della ricerca dell'unità ecumenica, dell'unità delle chiese cristiane che si apprestano poi a dialogare con le altre religioni. Quindi i momenti sono tantissimi, fino al pontificato e al magistero, perché ci tengo a precisare che veramente quello di Papa Francesco è un insegnamento quotidiano su questo tema. Ecco, la strada è ricca, è ricchissima di tappe e di eventi. Non dimentichiamo, e lo diceva anche prima la testimonianza del padre che ci ha preceduto, si tratta sempre di cammini, di percorsi. Da intraprendere. Da intraprendere, da portare avanti. Don Gian Emanuele? Sì, appunto il giorno del convegno, sabato 9, lo desideriamo proprio per darci tempo e anche un po' di maestri qualificati per conoscere questa storia che dal Concilio Vaticano II ci conduce ad oggi, ma ancor prima cercare nella Bibbia il fondamento, no, del dialogo, dentro un contesto appunto che a sua volta ci incalza da questo punto di vista, che è il pluralismo religioso. Quindi io quel momento lì lo sogno davvero come di tutto il percorso, quello più dedicato proprio a farci un po' di cultura, a conoscere, a studiare un po'. Ecco, e nel pomeriggio però ci sarà un altro passaggio fondamentale di quello che tu dicevi, ovvero una tavola rotonda aperta alla città. Dunque un momento di formazione, poi un momento di dialogo con la città. Ne parliamo con il teologo Brunetto Salvarani. Benvenuto in trasmissione. Grazie mille, buongiorno a tutte e tutti. Ciao, ecco. Brunetto. Ciao. Perché è interessante questo fatto, Brunetto Salvarani, una tavola rotonda aperta alla città, dedicata al dialogo interreligioso. Dunque un tema che non interessa solo i credenti, evidentemente, ma che può avere un'importanza anche a livello di società civile. Perché? No, non può, deve avere. Perché? Perché le religioni oggi sono un fenomeno che non riguarda soltanto le chiese e le comunità religiose, perché le religioni oggi chiedono di partecipare al dibattito pubblico e di vivere lo spazio pubblico pienamente, e perché evidentemente noi abbiamo bisogno di spazi di confronto e credo che questa iniziativa del 9 novembre sia veramente un'iniziativa coraggiosa ma anche realistica. Ecco, non è utopistica, non è qualche cosa che proietta in un futuro indefinito i temi che toccheremo, sono i temi della quotidianità. Sono il bisogno di avere degli spazi per celebrare e vivere la propria fede, ma anche una riflessione su tutti gli incidenti di percorso che possono nascere in questa fase e comunque il tema sotteso io credo sia soprattutto la necessità di riconoscersi sempre più una comunità. Ecco, a me colpisce il fatto che il Presidente Mattarella l'ultimo giorno dell'anno scorso, nel suo discorso peraltro brevissimo, abbia dedicato il cuore del suo discorso al tema di ricostruire un tessuto di comunità. Ecco, la tavola rotonda mi pare vada in questa direzione. Noi cerchiamo di ricostruire un tessuto di comunità civile sapendo che veniamo e viviamo in comunità diverse oppure neppure in comunità, ma che la prospettiva di ritornare ad essere o di diventare una comunità civile
è decisiva per il presente e il futuro delle nostre città. Sono stati invitati anche rappresentanti delle istituzioni, Don Gian Emanuele, corretto? Sì, ha accettato di partecipare, ne siamo contenti. Marco Bucci, il sindaco di Genova e della città metropolitana, che quindi in qualche modo rappresenta anche i comuni della nostra zona, del nostro Tigullio. E mi piace anche ricordare che i principali comuni della costa, a cui abbiamo chiesto il patrocinio, un po' a tutto il percorso sul dialogo interreligioso, sono stati molto favorevoli. Da questo punto di vista mi sembrava anche bello forse raccogliere l'input di questa firma che è avvenuta a Venezia, a Catania, ma già anche in altre città, dove appunto le autorità, no, civili e religiose hanno in qualche modo sottoscritto e consegnato alla società civile quel documento. Potrebbe essere un gesto simbolico significativo anche per il nostro territorio. Ecco, Brunetto Salvarani, abbiamo colto uno spunto ancora ulteriore, insomma, no? Di apertura alla società civile. Diciamo che il documento di Abu Dhabi è sicuramente un punto di riferimento decisivo, importante, perché si gioca soprattutto su due prospettive. Uno, quella della fratellanza, certo. Riconoscerci fratelli, cosa che non è scontata né facile, come ci mostra anche la Bibbia in situazioni drammatiche come quelle di Caino ad Abele e come situazioni che finiscono con un happy end come quella di Giacobbe ed Esaù. La fratellanza è una costruzione, è un processo. Certo. E l'altro tema è strettamente collegato alla tavola rotonda, perché è il tema della cittadinanza. Certo. Le religioni e la cittadinanza hanno molto a che fare e hanno da darsi delle cose importanti reciprocamente. Grazie Brunetto Salvarani, allora ci rivediamo il 9 novembre. Grazie a voi, certo, buon lavoro e mi auguro davvero che la preparazione continui positivamente, perché l'iniziativa è davvero importante e coraggiosa. Un grande applauso a Don Gian Emanuele, a Franca e agli organizzatori che hanno coraggio. Grazie. Grazie a te. Grazie, attraverso Telepatria. Sei il nostro maestro. Sì. Ciao, grazie. Dicevamo appunto preparazione al progetto che proseguirà per tutto l'anno pastorale. La data successiva, quella di domenica 19 gennaio, vedrà Franca Landi nuovamente protagonista, perché sarà la giornata del dialogo ebraico-cristiano. Abbiamo parlato molto del dialogo con l'Islam, ma il percorso è di formazione al dialogo interreligioso, dunque a 360 gradi. Non è un'iniziativa nuova nella nostra diocesi, una giornata di dialogo, questa volta mi pare ancora più incentrata alla formazione, corretto? Sì, diciamo, il dialogo ebraico-cristiano è il settore, come vogliamo chiamarlo, che ha aperto il dialogo. Non possiamo dimenticare che appunto già prima del Concilio Vaticano II, proprio in seguito a quello che dicevo prima, alla riflessione sulla tragedia della Shoah, eccetera, aveva creato un terreno utile perché si potesse appunto iniziare un percorso di riconciliazione e anche di teshuvah, di riconoscimento di un grosso peccato, ecco, nei confronti del popolo ebraico. E Giovanni XXIII appunto coglie questi aspetti, questo terreno preparato già dalle amicizie che erano già attive, come e anche il segretariato attività ecumeniche, eccetera, proprio per aprire una riflessione profonda sulla necessità di cambiare i rapporti e quindi di entrare in una logica di amicizia e di riconoscimento di una radice santa, come la chiama il cardinale Martini, a cui il mondo cristiano appartiene. E non possiamo appunto
non tener conto che quella è la nostra radice, che la parola di Dio è stata affidata a quel popolo, che l'alleanza con quel popolo non è mai stata revocata e quindi noi come dice San Paolo, non lo dico io, ci innestiamo su questa santa radice. Don Gian Emanuele. Sì, a questo proposito, non volevo dimenticarlo, mi piace ricordare che proprio il giorno del convegno, tra la mattina e la tavola rotonda al pomeriggio, c'è questo pranzo un po' particolare che verrà a proporci Miriam Camerini, appunto colei che aveva vissuto con noi l'anno scorso la prima giornata del dialogo cristiano-ebraico. Lei presenterà lo Shabbat di tutti e quindi sarà l'occasione ovviamente di pranzare, credo un po' anche alla maniera ebraica, ma soprattutto in un clima di amicizia, di riscoprire per tutti i credenti, a partire appunto dall'esperienza dello Shabbat ebraico, il valore del giorno del Signore per noi, del giorno comunque dedicato a Dio, del giorno del riposo, del giorno in cui tornare appunto a sentire la vita innanzitutto come un dono per cui rendere lode. Grazie a entrambi. Proseguirei perché le cose da dire sono ancora tante, il progetto è corposo come si diceva, parlando di quella che sarà poi l'appuntamento di febbraio, una giornata di studio sull'Islam guidata da Antonio Cuciniello, arabista, islamologo dell'Università Cattolica di Milano, che tra l'altro sarà protagonista anche su Telepace durante questo anno pastorale di una serie di pillole, insomma brevi trasmissioni dedicata proprio alle parole del dialogo. Lo abbiamo intervistato, sentiamo. Questo documento appunto sulla fratellanza umana ha iniziato già a dare i suoi primi frutti, in quanto l'11 settembre scorso, una data emblematica, significativa, si è riunito un comitato ad hoc appunto in casa Santa Marta a Roma, che lavora sui contenuti e su come questi contenuti del documento sulla fratellanza umana possono essere messi in azione. E, in questo comitato ci sono rappresentanti del Pontificio Consiglio del Dialogo Interreligioso, come anche esponenti dell'Università Al-Azhar del Cairo e anche esponenti degli Emirati Arabi Uniti. Tra le diverse decisioni prese alla fine di questo primo incontro c'è la proposta da fare alle Nazioni Unite sull'istituzione tra il 3 e il 5 di febbraio di ogni anno di una giornata appunto dedicata alla fratellanza umana. Nell'ambito del percorso di dialogo interreligioso della diocesi di Chiavari, grazie alla collaborazione con Teleradio Pace, ci sarà una rubrica dal titolo Piccolo vocabolario del dialogo, e si tratta di una rubrica all'interno della quale in pochi minuti 3 esperti di ebraismo, cristianesimo e islam cercheranno di declinare, proprio a partire dal punto di vista delle 3 religioni abramitiche, concetti del vissuto quotidiano quali preghiera, luogo di culto, lo stesso concetto di Dio nei 3 monoteismi. Sarà sicuramente l'occasione per chi seguirà questa rubrica di approfondire le peculiarità di questi termini all'interno dei 3 monoteismi, ma allo stesso tempo anche cogliere tante sfumature e tanti elementi comuni che appunto sono presenti nelle 3 religioni. Sempre nell'ambito del percorso di dialogo interreligioso voluto dalla diocesi di Chiavari, tra febbraio e marzo 2020 ci sarà presso la scuola di teologia Mater Ecclesiae un corso specifico sull'Islam dal titolo L'Islam e i musulmani dall'incontro al dialogo. Questo corso avrà come obiettivi quello di approfondire con i partecipanti alcuni aspetti specifici della religione islamica e di come questa religione è vissuta dagli stessi musulmani. Allo stesso tempo però avrà anche come obiettivo quello di
trasmettere ai partecipanti degli spunti anche di natura operativa, in modo tale che ogni partecipante possa poi tradurre in incontri e dialoghi questi spunti nei propri contesti di vita, come anche nei propri contesti lavorativi e quindi di vita quotidiana. Ecco, Don Gian Emanuele, anche questo è un aspetto che si colloca nel solco della formazione, questo corso che viene organizzato appunto nella nostra scuola di teologia diocesana. Sì, mi sembra un'occasione bella, ringrazio Don Mauro di questo, un'occasione bella appunto per fare quella fatica che forse non si fa mai, appunto, aiutati da Antonio Cuciniello, che è stato uno dei docenti del master a cui ho partecipato, forse di tutti anche quello che almeno tramite lo schermo del computer mi è sembrato più comunicativo, al punto che abbiamo invitato alcuni mesi fa a Santa Margherita, si è reso molto disponibile, perché poi questo mondo un po' che sto scoprendo dell'ecumenismo e del dialogo interreligioso è fatto poi di persone, le quali oltre a tanta competenza mettono in campo loro stessi poi nella vita, nelle relazioni, uno stile di grande fraternità, e quindi sono contento che lui abbia accettato e ci accompagnerà un po' in questo percorso di conoscenza sull'Islam. Un'ulteriore occasione di conoscenza saranno i viaggi che coroneranno un po' questo progetto. Dal 27 aprile al 2 maggio un viaggio in Egitto e dal 28 luglio al 3 agosto un viaggio interreligioso a Gerusalemme. Allora, prima sentiamo l'intervista al direttore dell'ufficio pellegrinaggi della nostra diocesi, Don Fabio Mazzino, che in collaborazione con l'ufficio appunto per l'ecumenismo e il dialogo interreligioso ha organizzato questi viaggi. L'ufficio pellegrinaggi si affianca all'ufficio ecumenico per andare al cuore del nostro muoverci e quindi dell'entrare in una dimensione di ascolto, di preghiera, di carità e ancor prima di dialogo con qualcuno che vive un percorso differente dal nostro. Andremo a conoscere quindi il mondo islamico e il mondo copto in particolare. Le tappe sono quelle dell'Egitto e di Gerusalemme. Iniziamo dall'Egitto. Quando si terrà il pellegrinaggio e che percorso farete? Benissimo, andremo dal 28 di aprile al 2 di maggio e saremo diretti al Cairo, dove incontreremo diverse realtà e anche la civiltà plurimillenaria splendida dell'Egitto. Per quanto riguarda invece Gerusalemme? Gerusalemme invece sarà in un altro momento e riguarderà soprattutto i giovani, siano essi ebrei, musulmani e anche cristiani. È una cosa un po' particolare, forse è la prima volta che si fa un percorso a livello ecumenico così con i ragazzi. Sicuramente è un'esperienza straordinaria e sicuramente anche molto dinamica, proprio perché è così giovanile. Sì, sarà bellissimo. Venendo alle tappe dei due viaggi, ci sono alcune esperienze particolari che farete che si legano un po' anche al discorso sia di dialogo che di ecumenismo? Sì, d'accordo con Don Gian Emanuele Muratore, che è il direttore dell'ufficio ecumenico, abbiamo scelto di dirigerci al Cairo e lì di incontrare delle esperienze quali il mondo copto e il mondo islamico. Tutto questo si muove proprio per l'incontro che era avvenuto tra il Papa Francesco e il grande imam e quindi anche dalla produzione di quel documento sulla fratellanza universale. Allora cercheremo di metterci in gioco a proposito dell'ascolto e dell'incontro con tutti quelli coloro che saranno presenti, saranno partecipi. Le iscrizioni sono già aperte o occorrerà aspettare l'anno nuovo? Le iscrizioni sono già aperte e vi aspettiamo numerosi al martedì e al giovedì tra le 10 e mezzogiorno nell'ufficio pellegrinaggi che è in piazza Nostra Signora dell'Orto a fianco alla cattedrale. Sì, le iscrizioni in questi casi si aprono sempre presto perché poi c'è tutto un aspetto anche di documentazione da produrre, non è un caso, però forse Don Gian Emanuele il viaggio interreligioso a Gerusalemme incentrato soprattutto sull'aspetto della partecipazione dei giovani è un po' un unicum effettivamente. Sì, è un po' anche un azzardo, nel senso che lo abbiamo sperato e ancora speriamo che possa davvero essere così. Poi chiaramente non credo che lo limiteremo ai giovani, se sarà desiderato anche da persone adulte. So anche che appunto i giovani musulmani che abbiamo conosciuto in questi anni di Milano hanno anche alcune difficoltà perché per loro l'accesso anche in Israele è complicato, quindi però il desiderio è un po' di quello di provarci, sicuramente godiamo anche dell'aiuto notevole di Elena Lea Bartolini De Angeli che ho conosciuto in questi mesi e che è
di religione ebraica, però insegna alla facoltà teologica a Milano, cattolica, e soprattutto esperta già lei di questi tipi di viaggio, sarà presente a Gerusalemme, quindi ci guiderà e sarà un aggancio importante per poter fare esperienze credo molto significative, tant'è vero che è lei che sta organizzando un po' anche il programma delle giornate. Su questo, e così concludiamo la nostra trasmissione, abbiamo sentito anche Monsignor Pierbattista Pizzaballa, che è amministratore apostolico del Patriarcato Latino di Gerusalemme, e gli abbiamo chiesto proprio in conclusione di questa breve intervista anche proprio una battuta sull'importanza di un'esperienza del genere. 800 anni dopo San Francesco in Terra Santa, quanto è necessario continuare a credere nel dialogo come via per la pace? È l'unica via per la pace. Pace significa relazioni integre e complete. Come si possono costruire relazioni integre e complete senza il dialogo? L'alternativa al dialogo è il conflitto, per cui il dialogo è la strada. Il dialogo non è uno slogan, quindi il dialogo poi deve avere le sue modalità, il suo contenuto, i suoi obiettivi, però è la via che Gesù innanzitutto ci ha lasciato e che San Francesco ci ha mostrato possibile e che noi dobbiamo continuare. Perché Gerusalemme è considerata la città delle tre religioni? Due sono nate lì, l'ebraismo è nato nel contesto, comunque è il cuore dell'ebraismo, e così anche il cristianesimo, e l'Islam poi ha lì uno dei suoi centri principali, per cui le tre fedi monoteiste principali, l'ebraismo, cristianesimo e Islam, hanno in Gerusalemme un riferimento identitario che non c'è in nessun'altra parte del mondo. Vivendo in Terra Santa si respira qualche cosa di questa nuova prospettiva legata al dialogo? Beh, in Terra Santa il dialogo è sempre un po' più faticoso perché purtroppo è mischiato anche con la politica. Le istituzioni fanno fatica, onestamente, però a livello di territorio, di base, a livello nell'ambito del lavoro, nell'ambito della scuola, il dialogo è una realtà quotidiana. Nel 2020 la diocesi di Chiavari organizzerà un pellegrinaggio a Gerusalemme aperto a giovani cristiani, ebrei e musulmani. Ecco, pensa che un'iniziativa di questo genere possa instaurare un seme di pace nel cuore di questi ragazzi e per il futuro della Terra Santa? Sì, sono piccoli segni importanti perché trasmettono un messaggio e soprattutto creano mentalità. Abbiamo bisogno, in un contesto dove si parla sempre di risentimento, di rabbia, di odio, abbiamo bisogno anche di seminare gesti che vadano incontro alla tendenza rispetto a questo e che mostrino che invece, nonostante le differenze che ci sono e devono rimanere, è possibile vivere insieme. Professoressa Francalandi, lei che cosa desidera all'inizio di questo cammino, di questo percorso al quale dà una così grossa mano? Io sono già contenta di tutto quello che mi sta avvenendo intorno, in maniera particolare in questa città a cui sono legata grazie appunto anche ai numerosi inviti di Don Gian Emanuele, ma veramente a quello che siamo riusciti a costruire insieme anche con la mia diocesi di appartenenza, alla diocesi della Spezia. Ho tenuto in questa città 2 corsi alla scuola di teologia Mater Ecclesia, appunto, proprio su questi temi, ed è stato molto bello vedere la risposta della vostra città. C'è stato interesse, c'è stata partecipazione. Ecco, io sono convinta, chiudo velocemente dicendo che, riprendendo una espressione di una cara amica ebrea con cui, maestra per quanto mi riguarda, con cui ho fatto un pezzo di strada insieme, che è appunto Manuela Sadun-Paggi, che nel 2002 appunto ha pubblicato questo testo e che parla di dialogo come guarigione del mondo. Io credo che questo veramente sia il desiderio e l'auspicio più bello per tutti, vedere un mondo guarito, un mondo ferito che finalmente trova la sua guarigione. E quello di Don Gian Emanuele di sogno qual è? Ma il sogno è che appunto tutto quanto è stato un po' pensato, organizzato sulla carta possa, ed è stato un po' complesso anche, ma possa appunto poi nella vita, nell'esperienza, negli incontri, via via,
diventare appunto bagaglio, no? Di riflessioni, di emozioni, di amicizie nuove, di aperture mentali. Ecco, questo con il contributo di tutti coloro che parteciperanno. Già appunto la preparazione di questo percorso è stata per tanti aspetti molto corale. Questo è un aspetto che mi fa molto piacere. Penso che appunto ogni altro contributo di chi si affaccerà e metterà il suo possa essere di grande valore. Grazie a Don Gian Emanuele Muratore, delegato vescovile per l'ecumenismo ed il dialogo interreligioso, alla professoressa Franca Landi, docente di teologia ecumenica all'Istituto Superiore di Scienze Religiose della Spezia. Grazie per la vostra partecipazione e per quello che ci avete detto sostanzialmente. I temi che abbiamo affrontato sono stati tanti, gli appuntamenti che abbiamo detto altrettanti, ma ovviamente i telespettatori di Telepace poi avranno la possibilità di sentirli ricordare nel corso dei nostri prossimi appuntamenti con l'informazione. Di questo ci tengo a ringraziare anche proprio Telepace, perché so che accompagnerà questo percorso ed è molto importante. Grazie dunque ancora per questa precisazione. Dunque i prossimi appuntamenti, come detto, li ricorderemo. Il prossimo venerdì 25 ottobre, la giornata ecumenica del dialogo cristiano-islamico, e poi l'arrivo della mostra dedicata a San Francesco il Sultano. Terminiamo così questo primo appuntamento stagionale con Direttamente Su, ovviamente l'appuntamento per tutti i nostri telespettatori e per la prossima settimana.